Sabato 4 maggio. Un obbligo morale con un attento amico newyorkese. Ieri sera vi ho salutato con The Man I Love di Gershwin, suonato come se stesse arrivando un temporale estivo. Antonio avrebbe preferito un mood meno tempestoso, come le nuvole che arrivano. Ci provo. Le nuvole se ne sono andate, però tornano tristi per ricordare a noi bambini degli anni 40 la tristezza del 4 maggio 1949, la sciagura di Superga, Bacigalupo, Ballarin, Maroso e poi noi conosciamo tutti a memoria tutta la formazione. Dedico agli amici tifosi del Toro, primo fra tutti Aldo Grasso, collega RCS, una pillola di Ciao Turin e la immortale Non dimenticar. Ciao Turin, mi vado via, vado lontano a travaglie, mi sai nem che cosa sia, sento ancora tramule. Ciao Turin, mia bella terra. Ciao Turin, vado via, va lontan a travaglie, ma darai la vita mia per poter thank you.
Ed è finalmente arrivato l'altro atteso 4 maggio, quello della fase 2, che somiglia maledettamente alla fase 1. Io ho capito che, anche se sono state allentate alcune restrizioni alle uscite individuali, bisogna evitare le uscite immotivate. E allora che famo? Restiamo a casa, un po' meno, ma restiamo a casa. Mi vergogno un po' a dirvi che tantissimi over 70, gli oldies, mi chiedono di non smettere i nostri appuntamenti, di continuare con le musichette, i raccontini. E questo mi fa piacere, perché vuol dire che l'idea iniziale, 15 marzo scorso, mamma mia, quella di farci compagnia, ha funzionato. Anche perché poi, da poche decine di amici, siamo diventati, non potete immaginare quanti. Avanti con la musica, allora, con una famosa ballata di Cole Porter, Miss Otis Regrets, la storia rosa noir della sfortunata signorina Otis, però che non ha niente a che vedere con gli ascensori. Miss Otis Regrets, she's unable to lunch today. Madam, Miss Otis regrets she's unable to lunch today. She's sorry to be delayed, but last evening down in Lover Lane she strayed. Madam, Miss Otis regrets she's unable to lunch today. Da settimane Benedetta mi chiede «Je suis seul ce soir». Eccola qui. Non solo per Benedetta, ma anche per fare gli auguri di compleanno, di buon compleanno, a Giampaolo. Prima farmaceutico, poi manager internazionale, ma sempre con la Spagna nel cuore. Come dono una botta di Adriatico. Per i fratelli della costa, per tutti quei che parliamo ancora in dialetto, in Dalmazia, in Istria, per la nostra storia, le nostre tradizioni. Te voglio bene. E poi una piccola strofetta di contrappasso, meno romantica. Te me vol ben. Te voglio tanto ben. Quanto, tanto, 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 se un ritornel antico è sempre bello,
di me ancora, te voglio tanto ben. In cine per strada sul tram, o poggiati sul muro, guardando se occhi coi occhi, col chiaro e col scuro, te me vol ben. Te voglio tanto ben. Su di me ancora, te voglio tanto ben. E non la me vol più ben, e non la me vol più ben, la prega Dio che crepo, la vega Dio che crepo, e non la me vol più ben, e non la me vol più ben, la prega Dio che crepo, ma invece stago ben. Giua, mi senti? Bellissima la fotografia del Golfo di Napoli, ovviamente, dalla tua casa, dalla tua terrazza di Posillipo. Meriti sarà chissà. Allora, i tifosi di Ciao Buonanotte sappiano che ho deciso di riesumare altre mie canzonette sepolte chissà dove, e da domani ve ne proporrò qualcuna. Per stasera ancora ciao, buonanotte, torneremo domani da quei regni lontani.